sarà all'insegna dell'inclusione di tutti i territori toccati da Papa Celestino V, l'edizione 721 della Perdonanza Celestiniana. Il calendario della manifestazione del perdono, fiore all'occhiello degli appuntamenti del capoluogo, è stato ampliato a tutto il circondario. Le celebrazioni civili e religiose che avranno l'apice nell'apertura della Porta Santa per l'indulgenza plenaria cominceranno il 16 agosto e termineranno il 6 settembre. Quest'anno abbiamo intanto raggiunto un obiettivo su cui stavamo lavorando da qualche tempo, e l'obiettivo di riunificare il territorio non è soltanto la città dell'Aquila che organizza la perdonanza, ma è l'insieme del territorio che organizza la perdonanza, e qui ve ne sono di dimostrazioni lampanti, a cominciare per esempio dalla mia destra c'è l'assessore grandi eventi del comune di Sulmona, ma ci sono i sindaci del territorio di Fossa, di Rocca di Mezzo, non ne dico più perché ci sono diversi sindaci. Perché? Perché quest'anno noi abbiamo la prima parte della perdonanza che si chiama Con la fiaccola verso l'Aquila. Sarà la fiaccola del Morrone, simbolo di pace, ad aprire la manifestazione con la sua partenza da Sulmona, luogo prediletto da San Pietro Celestino, dove dimorò nello splendido eremo del Monte Morrone. La fiaccola segnerà il passo della manifestazione, che arriverà il 20 agosto all'Aquila, dopo aver attraversato la Valle Peligna, la Valle Subequana, Fontecchio e Donna. La perdonanza entrerà poi nel vivo il 23 agosto con la marcia del perdono a San Pietro della Jenca, fino all'apertura della Porta Santa prevista per il 28 agosto, al termine dello storico corteo. Anche dopo la chiusura del Sacro Soglio continueranno le attività della perdonanza celestiniana. Il 30 agosto infatti è prevista la grande riscoperta delle tradizioni popolari, che aprirà la strada alla festa dei quarti del 31 agosto. Verso il Giubileo della Misericordia è il tema di questa ultima tranche di attività, che concluderanno il 6 settembre la 721esima perdonanza celestiniana con la maratona jazz per l'Aquila.